Signori, benvenuti in una nuova serie, gioco che mi avete consigliato voi, ovvero Metro Redux, il primo capitolo della serie Metro che è composta da 3 capitoli. Questo gioco, per chi non conoscesse Metro, è sempre un gioco post-apocalittico ambientato in un'era super distrutta. Siamo a Mosca, in Russia, e dove gli abitanti appunto di Metro si rifugiano sfruttando le metropolitane, quindi tutta la popolazione, quei pochi rimasti della popolazione, perché qui la razza umana è proprio in estinzione quasi, e quei pochi umani che ci sono si scannano tra di loro, un po' come vediamo in altri giochi come Fallout, ci sono i predoni, roba del genere. Quindi vi invito a lasciare un like incredibile in questo video, perché mi raccomando, il primo episodio di una serie è sempre il più importante, quello in cui dobbiamo spingere sempre di più, e c'è uno che canta, già ha rotto il cazzo. Impersoneremo il nostro carissimo Artyom, che sarà il nostro protagonista, che ci seguirà poi per i 3 capitoli di Metro. Metro infatti è composto da questo capitolo, Metro Redux, dove siamo nell'anno 2033, poi c'è Metro Redux Last Light, come cazzo si chiama, che siamo nel 2034, un anno dopo, e poi Metro Exodus, che non mi ricordo in che anno ambientato, comunque è l'ultimo capitolo, che è quello tra l'altro che ho giocato, quindi io praticamente ho visto la fine di me. Vabbè, sono un coglione, però è stato tanti anni fa, quindi non mi ricordo un cazzo, mi ricordo solo purtroppo come finisce e non posso dirvi niente, infatti. Quindi per chi non ha giocato Metro sarà un gioco nuovo, lo scopriremo insieme perché non l'ho giocato nemmeno io questo qui, mentre per chi magari ha giocato i Metro, così al solito vi invito a non fare spoiler, ma magari dire nei commenti qualche kick, easter egg o diciamo spunto di informazione che potrebbe magari incuriosire anche i non amanti del genere. Detto questo, mi raccomando, like importante e partiamo. Nuova partita. Modalità sopravvivenza o spartano. La quantità di filtri e munizioni è ridotta. Dai, facciamo sopravvivenza. Dai, normale, raga, stavolta lo facciamo normale. Vai. Iniziamo. Correzione gamma, va bene così. Nella galleria faceva più freddo. Miller e io eravamo ormai vicini alla superficie. Presto saremmo usciti nel vento ululante per farci strada con le armi in pugno tra gli incubi ancora ignoti che ci aspettavano lassù. Il mio lungo viaggio era quasi giunto al termine, ma avrei avuto il coraggio, la volontà di arrivare fino in fondo. Questa è una bella cosa. Allora, praticamente il bello di Metro è anche che durante i caricamenti abbiamo, diciamo, queste note che il nostro personaggio scrive, che ci dà un pochino già, diciamo, il motivo per cui stiamo facendo la missione che poi andiamo ad affrontare. Qui per esempio parla, vedete, delle bestie ancora ignote che ci aspettavano lassù. Questo significa, e che musica di merda, questo significa che il nostro protagonista ancora non è mai stato in superficie, mai. Quindi immaginate anche un personaggio che esce per la prima volta in superficie. Questa cosa ricorda tantissimo un pochino Fallout 3 quando esci dal bunker. Iniziamo. Ehi Artyom, quando hai lasciato la tua casa nella stazione, pensavi mai che saremmo finiti in un posto come questo? Senza sapere se stavamo per salvare il nostro mondo o per spedirlo dritto all'inferno. Mamma mia, guardate che bello, raga. Guarda che questo gioco ha delle ambientazioni pazzesche, eh. Preso! Mamma mia, raga, le vertigini. Dovremo attraversare l'avamposto militare, Artyom. Perfetto, allora, intanto vi faccio notare che questo gioco è del 2014. Apri la porta, io ti copro le spalle. Wow, raga, guardate che bello. Questo gioco è del 2014, non è un gioco vecchissimo ma neanche nuovissimo. Insomma, è abbastanza vecchio, ma come vedete invecchia da Dio. Guardate che grafica, raga. Non è malvagio come grafica. Comunque, dobbiamo aprire, buon uomo. Oddio, c'è un ratto. Apro. Guardate che bello pure le animazioni fatte così. Non si apre? Va tutto in malora. Usa Vabbè. questo sistema manuale ausiliario per aprire la porta. Vai, ci penso io, fratello. Apriamo qua la porta incredibile. Cazzo, mi raccomando di supportare il primo episodio che è veramente importante. Cos'è? Tipo la corrente? Guarda se trovi delle munizioni e nei medici di Vabbè. Bellissimo. Guarda queste ragnatele come ci rallentano pure. Ok, vediamo se troviamo qualcosa. Dei colpi. Perfetto, abbiamo un casino di munizioni. Bene, ricarichiamo la nostra arma. Ma qua c'è una porta. Perdonami, buon uomo, aspetta un attimo. Ma dove stracazzo sono? Ah, qua c'è sempre l'elettricità, raga, però è accesa. La lasciamo accesa. C'è qualcosa qui? Si può aprire? No, niente. Andiamo avanti. Buon uomo. Oddio! Porca puttana, scusami. Beh, arrampicati e riprovaci. Ma quale mancata? Non ti preoccupare, qua siamo. Ok, saliamo. Vai, ti seguo, bro. Che bello, raga. A me queste ambientazioni così, guardate quanto cazzo è figo. Nelle metropolitane. Indossa la maschera antigas prima di arrivare in Ok, G per la maschera antigas. Wow, raga.
Che bello. Ci siamo quasi. Questo è il teatro Korolev. È molto vicino alla... Che siamo in un teatro. Ok, già siamo in superficie, raga. Qui c'è l'uscita. Che bello. Oddio. Oh. Aspetta, aspetta che non sono pronto a certe cose. Aspetta, dammi un attimo. Cos'è? Oddio. Cazzo. Oddio, che schifo sei. Dov'è? Dov'è? Non li vedo. Vedo delle... Che cos'è? Un lupo. Oddio. Buon uomo. Abbiamo freddato. Perfetto. Freddiamo cose. Bello, bello come funziona. Bello come spara. Ma io qua ho preso dei colpi. Buon uomo. Ma ci sta pensando lui praticamente. Abbiamo già fatto tutto. Ci siamo fatti i cazzi nostri. Oddio, occhio. Bello raga, ma è proprio bello. E abbiamo un sacco di proiettili. Abbiamo risparmiato. Una buona mira. Ma che cazzo di... Ma guardate raga che cazzo di animali ci sono. Tipo mutati. Aspetta, sto arrivando. Ok. Se l'idea era non fare rumore, abbiamo fallito. Wow raga. Ed eccola qui, Artyom. La nostra meta. Rispondi. Ullman, rispondi. Che cazzo vuoi? Ti sento forte e chiaro. Passo. Siamo alla torre. Ripeto, siamo alla torre. Gli altri sono usciti? Passo. Ah, sta parlando lui, quindi lui è Ullman. Bene. Affermativo. Abbiamo stabilito un contatto. Ormai dovrebbero essere dalle parti della torre. Passo. Ah, si carica pure la Ricevuto. torcia. Ti contatteremo di nuovo quando saremo in cima alla torre. Così potrai rilevare la nostra posizione. Tanta roba. Oddio, che cazzo succede? Mi stava investendo sto testa di cazzo. Buon uomo. Ma cucciare sa patente. Lieto di vederti, colonnello. Minchia, lieto. Mi stava mettendo sotto. Prende pure per il culo. Formate un cerchio. Ma cos'è? Cos'è? Mi fa venire l'ansia. Oddio, ma lì... Mamma mia, raga. Oddio, guardate quanti cazzo sono. Tenete la calma. Immaginate quanto cazzo sia pericoloso, no? Temo che sarà più dura che nella biblioteca. Oddio, buon uomo. Mi guardava. Non so se dovevo. Aia. Oddio. Fredda tutto. T per sostituire il filtro. Tenete le posizioni. Mamma mia di bordello. Ma porca puttana. No, finito i colpi. Merda. Oddio. Penso doveva succedere. Demoni! Mamma mia, raga, ma che cazzo è? La vita nelle gallerie non era facile, ma ormai quella era la nostra casa. C'era qualcosa di confortante nella routine, nel vedere le stesse persone giorno dopo giorno. Ma dopo l'intensificarsi degli attacchi dei mutanti, la stazione era in preda alla paura. Avevo 20 anni e non immaginavo cosa sarebbe accaduto il mattino in cui Hunter, l'amico del mio patrigno, arrivò alla barricata. Ecco, qui abbiamo avuto altre informazioni, ragazzuoli. Intanto che abbiamo 20 anni. Dopo sono 8 giorni prima, quindi sappiamo che una settimana dopo praticamente succede questo evento che abbiamo appena visto. Molto figo. Io ero crashato, raga, quindi se avete visto qualche tagliata così è perché ero crashato. Purtroppo questo gioco crasherà spesso, perché anche quando l'ho provato prima di registrarlo è così, e purtroppo non posso farci molto, raga. Di tanto in tanto crasheremo, un po' come capitava con Ark, tipo. Vediamo cosa succede. Artyom, sei sveglio finalmente. Hunter sta arrivando con notizie dalle altre stazioni. Andiamo. Ok, perfetto. Allora ragazzi, ci siamo. E da notare, qua vi lascio un pochino all'audio ambientale. Raga, guardate quanto cazzo è figo l'audio ambientale. Immaginatevi voi della gente che vive nelle metropolitane perché sopra è invivibile, no?
Guardate l'audio. Andiamo, Artyom. Merda, porci, malattia. Ne ho passate di peggio. Non ho intenzione di... Alex, cosa pensi di fare? Sì, Nikolai. Dargli la caccia e ucciderli uno dopo l'altro. Ma La stazione non potrà resistere ancora per molto. Bellissimo, raga. Dobbiamo fare qualcosa. Cos'altro possiamo fare? Bello, bello, bello. Ehi, facci minchia! uccideranno tutti. I tetri. Aspettiamo di sentire cosa ci dirà Hunter. Allora, dobbiamo vedere chi è questo Hunter, che è praticamente un amico del nostro patrigno. Ciao, ciao, bro. La pattuglia è stata attaccata nella notte. Me ne sto fottendo, bro. Mammina, dobbiamo aspettare Andiamo, molto. Artyom. Guardate qua. E di Alexei si sa nulla. Era all'avamposto. Mio fratello è in ospedale. Niente visita. Lascialo stare. Mamma mia. Pieter! Alexei era tra i combattenti. Oh, sei tu. Il capitano ha detto che stava bene, ma spero sia vivo. Vieni, Alex. Bello, Salve, bello. Artyom. Ciao, bro. Bello, bello, raga. Guardate quanto cazzo è fatto bene. Come stanno i feriti? Non ci sono stati molti miglioramenti. 2 sono morti stamattina. I tetri non uccidono subito. Ma grazie al Ma cazzo. danneggiano la mente delle loro vittime. E questo prima o poi le porta alla morte. Avete visto, raga? Guarda qua i feriti. Mamma mia, raga. I giochi vecchi, raga. Non ci posso fare niente. Guardate quanto è bello. Oh, tab. Le nostre pattuglie si spingono ogni giorno a nord attraverso le gallerie e ogni volta rientrano accusando perdite. Alcuni vengono trucidati con assurda ferocia, molti riescono a scampare alla morte, ma solo per cadere preda della follia. Tuttavia, l'unico modo che abbiamo per tenere lontano i tetri è inviare lì fuori amici, vicini e parenti. Quando non avremo più nessuno in grado di tenerli a distanza, quando porteranno i loro attacchi alla stazione, per noi sarà la fine. Nella stazione c'è chi sussurra che stiamo soltanto prolungando l'agonia, che non esiste alcuna speranza per noi. Shukoi, mio patrigno. Ah, sappiamo il nome del patrigno, vedete? Shukoi è capo della stazione, addirittura. Quindi noi siamo... Ah, poi siamo messi... Beh, siamo importanti, dai, mettiamola così. Siamo importanti. Continua a sperare in un miracolo. È convinto che Hunter, un suo vecchio amico, quello che ora dobbiamo incontrare, possa salvarci. Hunter è un membro dell'Ordine di Sparta, una confraternita di combattenti che ha giurato di proteggere la metro da qualsiasi minaccia. Sappiamo chi sono. Tanta roba, raga. Vedete come è bella la storia di Metro? Guardate qua. Quanta proprio sofferenza che si percepisce, no? Cosa diavolo? Chi sarà mai? E Hunter? I mutanti non bussano prima di entrare. Beh. Apri quella dannata porta. In effetti non ha manco torto. Adesso siamo nel Vault 111. Oh, vabbè, guarda lì, ragazzi, è la confraternita d'acciaio, raga. Non è che... L'Expo, Hunter. Ricorda un po' quello. Ah, guarda quanto è incazzato. Ora chiudi la porta. È un pezzo che non ci si vede, Hunter. Lieto di rivederti, Alex. Salve, Ciao, Artyom. ciao, bro. Allora, Hunter, che sta succedendo nel mondo esterno? Non molto. Più che altro si sente parlare dell'Expo e dei non morti che infestano le vostre gallerie. I non morti, raga, bellissimo. Ci sono gli zombie. Artyom, ho incontrato un tizio che vendeva vecchie cartoline di New York. Che, Ho me ne passato la tua parete. Ah, grazie, bro, non dovevi. Questi non sono i soliti mutanti. Bella, Statua della Libertà. E di gran lunga peggiori. Tetri. Che cazzo è? Bene, No, qualunque cosa siano, il mio ordine ha un motto. Se è ostile, ammazzalo. non fa una piega. Non uccidono. Come nei condotti. Non ho armi, non ho armi. Kirill, porta il tuo gruppo nelle gallerie. Alex, Io e Hunter- dobbiamo restare qui e difendere l'atrio. Sì, e io che cazzo gli sparo? Gli sputo? Procurati. Dove? Dove vado a prendere un'arma? Qua, nel bancone? No, c'è una sigaretta. Posso la Prendi sigaretta? un'arma, Artyom! Ah, scusa, perdono, non l'avevo visto. Non si erano mai addentrati tanto nella stazione. È All'ospedale sento una un odore del revolver. sangue. Che bello, cazzo. Che bello, che bello. Ho la sensibilità un pochino altina, però, eh. Vabbè, ma se vengono dai condotti, vengono da qui. Oddio! No! Ricarica. Guardate i tetri, raga. Oddio. Vabbè, però è OP sta revolver. Ce la faremo, ce la faremo. Aia. Non l'avevo visto. Datemi una mano con questo. Oddio. Oddio. No, no. Spara, spara.
Oddio. C'è un altro. Artyom, stai bene? Ma certo. È un cecchino coi fiocchi il ragazzo. Oh, ma è fatto bene, raga. Solo la solita feccia delle gallerie. Anche se non li vedi, i tetri sono qui. La loro arma è la paura. È questo che ha fatto fuggire i Nosalis attraverso le gallerie come topi. Mamma mia, I tetri guardate. non sono dei semplici mutanti. Sono i nuovi homines, il passo successivo nell'evoluzione. I Hai nuovi mai sentito umani, parlare diciamo. della guerra per la sopravvivenza? Ho una notizia per te. L'abbiamo persa. Raga, io non so se è una remaster di questo, però... Le pecore, accomodatevi pure. Io difenderò la mia vita con le unghie e con i denti. E trascinerò all'inferno con me parecchi di quei tuoi nuovi homines. Pensi di essere in un vecchio film, cowboy? Guardati intorno, Hunter. Oh, 10 quello ha soldati una addestrati speranza. al combattimento, fatti a pezzi, con la mente distrutta. Hanno distrutto Oddio. il posto di guardia esterno! Ti sparo. Cazzo è successo? Il posto di vabbè, l'avevamo detto, ma cioè i mutanti stanno attaccando sempre di più, si stanno sempre di più intrufolando nelle gallerie. Guardate quello lì che è impazzito, raga. Guarda qui, un ferito. Che bello. Raga, un like, raga, un like. Tanta roba, raga. Mi raccomando, 3 like per questo video. Tanta roba, raga. Io questi scenari qui li amo, raga. È più forte di me. Io quando Sai è il post-apocalittico. diavolo cosa sta succedendo là fuori, oltre il perimetro. Devo andare in ricognizione. Ascoltami bene, Artyom. Se non sarò di ritorno entro domattina, vai alla stazione di Polis e cerca un tale di nome Miller. Spiegagli quello che mi è successo e raccontagli cosa sta accadendo nelle gallerie settentrionali. Mostra questo a Miller, così saprà che ti mando io. Adesso è tutto nelle tue mani, Artyom. Ah, è la Non medaglietta degli Spartani, penso. Va Se bene. vogliamo sopravvivere, dobbiamo eliminare questa minaccia. A qualunque costo. Dobbiamo eliminarla, è chiaro? Guarda quanto è convinto. Tanta roba, raga. Tanta roba. Partiamo già con le motivations. Hunter non tornò. Non sarebbe stato facile trovare una scusa per lasciare la stazione e andare fino a Polis, ma avevo dato la mia parola. Venni a sapere che la carovana sarebbe partita alla volta di riga l'indomani e che aveva bisogno di guardie. Mi offrii volontario. Bene, quindi noi abbiamo preso questa carovana e siamo ricrashati. Ok, ci siamo, raga. È un casino il fatto che crash, Però vabbè. Era ora. Te la sei presa comoda come al solito. Prendi la tua roba e vai al binario. Gli altri ci stanno aspettando. Sì, ma calmati, Andiamo lì e cerca di non scordarti nulla, Artyom. Ah, cagare, dai. Bene, quindi sappiamo... Chi è, cave? Abbiamo il nostro taccuino, abbiamo tutto. Bene, sappiamo che quindi noi dobbiamo raggiungere questo Miller e ci stiamo per andarci, stiamo prendendo questa carovana, dato che cercano delle guardie della carovana. Quindi aspettiamo, se cercano delle guardie. È un pelato, ma cosa sei molesto? Mi dispiace, Artyom. Questa parte della stazione è temporaneamente isolata. Ma è cagare. Guardate, raga, i bambini che giocano così. Una casa. Che bello, raga. M per aprire il diario. Ah, guarda il nostro obiettivo, raga. Andare alla Polis e trovare il Ranger Miller. Ah, così è l'accendino. Ho trovato 5 proiettili. Ah, sì, perché i proiettili in questo gioco sono il denaro, fondamentalmente. E la cosa bella è che allo stesso tempo i colpi che usiamo comunque sono soldi da un certo punto di vista. Quelli di calibro militare, diciamo, quelli importanti. Guardate quanto cazzo è bello, raga. Vabbè, ma guarda qui che ben di Dio. Ah, posso comprare. Ma la posso già comprare? Pure col silenziatore. 25. Che bello, raga. Posso personalizzare le armi. Ma scusa, aspetta. Quanto costa il silenziatore? Ah, raga, ce lo mettiamo. Ce lo mettiamo il silenziatore. Almeno abbiamo un'arma silenziata, perché in questo gioco c'è il furtivo. Guarda qui. Mamma mia, raga. Bellissimo. Dov'è il tuo equipaggiamento, Artyom? Va all'armeria e prendi quello che ti serve. Ah, grazie, buon uomo. Che cazzo è l'armeria? Buon uomo. Direi che è qua. Hai bisogno di qualche ferro. Ma come ti chiami, Vincenzo? 545, prodotta nell'armeria.
È poco precisa e quando si surriscalda brucia come l'inferno. Ah. La chiamano bastarda. Ah. Beh, dammi. Che brevi, Artyom. Prendi anche delle munizioni. Grazie, buon uomo. Ecco un caricatore universale per la batteria. Ottimo. E infine una maschera antigas. Perfetto. Indossala se attraversi delle Ma lei è... o se dovessi salire in superficie. Ma lei è qualche parente di Vincenzo? Pronto soccorso dell'esercito, se serve. Vabbè. Grande. Hai tutto quello che ti serve, amico mio. Prova l'arma nel mio poligono di... Ah, perfetto, posso. Vediamo che cazzo di arma. Bella, 30 colpi nel caricatore. Non è... vabbè, ma che mira abbiamo? Ma siamo dei fenomeni, raga. Grande, buon uomo. A sto punto dove cazzo è la carovana? Dobbiamo ritornare indietro? Di qui? Ah, ma c'ho l'obiettivo che è nella mappa, perfetto. Quindi devo andare di qui. Nel mio taccuino. Guardate che bello, raga. Questa scena ricorda molto Stalker. Che bello, raga. Gente che non sa manco come è fatta la superficie. Sono grandi, guardate qui. Quello che suona. Che bello, raga, che bello. I bambini che ascoltano, le famiglie rintanate qui, che nonostante comunque sopravvivono, comunque si vede che si respira un'aria di disperazione, va, che si vorrebbe fare di più. Ma fatti i cazzi tu. Posso entrare qui, buon uomo? Vieni, figlio. Oh. Sei pronto a partire? Bene. Sì. Come probabilmente saprai, la nostra stazione sta stringendo un'alleanza con Riga. Mandiamo un paio di carrelli con aiuti umanitari, armi e altro equipaggiamento. Ok. Questo è il carico che dovrai sorvegliare. Non è un viaggio lungo e non dovrebbe essere troppo difficoltoso. Artyom, un'ultima cosa prima che tu vada. Sì, ma perché urli? Ho notato quanta stima nutri per Hunter, ma la vita di un ranger è diversa dalla nostra. I ranger sono imprudenti per natura, persino violenti. A fare gli eroi non ci si guadagna nulla. Ti conviene tenerti alla larga dei guai. Scorta la carovana fino a destinazione e poi torna a casa il prima possibile. A presto. Beh, ci sta che ci trattino così, raga. Ricordiamo che il nostro Artyom ha 20 anni. Cioè, capito? Per lui, per loro comunque siamo dei figli. Ci sta, molto bello, raga. Avete visto come in questo prologo che stiamo giocando il gioco già ti ha dato l'idea della vita che si vive qui, di com'è, di quanto rischioso è. Cioè, capite quanto è fatto bene? Questi sono i giochi vecchi. Buon uomo. Allora sei pronto a partire? Ma... sì, vai. Sei pronto? Andiamo allora. E stiamo partendo con la carovana. Sarebbe bello anche ascoltare, raga, i dialoghi ambientali. Guardate qua le linee della metropolitana. Hai preso l'equipaggiamento? Allora andiamo. Ehi ragazzi, siete diretti a Riga? Sì, Me lo date un passaggio? certo, ma in cambio dovrei aiutarci a tirare la leva. Non c'è problema. Andiamo allora. Bene. Viene pure lui. D'accordo allora. Buona fortuna a quelli che restano a casa e anche a noi. Che Dio se la mandi buona. Allora, sei pronto a cambiare aria finalmente? Ah, così va, tipo pompa. Artyom, finalmente libero. Beh, almeno finché dura il viaggio. Caga. Sarà divertente e sarà pure pericoloso. Meglio ancora, giusto? Beh. Diciamo che abbiamo una revolver di merda e pochi colpi. La prima volta lasciavo la mia stazione e la sicurezza che offriva. Mi preoccupava aver nascosto la verità al mio padrino. Non gli avevo detto che non sarei tornato dritto a casa da Riga, ma Hunter contava su di me. L'abbiamo fatto per un bene migliore, dai, ci sta. Andiamo avanti. Niente, ogni missione che salto crasha, ho notato. Niente, vaffanculo. Oh, raga, finalmente posso andare avanti. Ho dovuto mettere a 1920 e non in 2K. A Riga, sto facendo il giro dei miei fornitori. Devi aver visto un sacco di posti allora. Sì, via. Il mercato è proprio accanto a Riga ed è una stazione grande. Andavo regolarmente a Polis, ma ultimamente per arrivarci devi avere una gran fortuna. Wow. Può essere membro Giro dell'ANSA. su quel carrello. Come mai? L'ANSA ha agganci nell'intera rete della metropolitana e controlla parecchie stazioni, ma non vede di buon occhio i forestieri. E se non è l'ANSA a crearti problemi, È l'ansia. vedertela con i rossi, gli imperialisti o i normali banditi. E ultimamente questi tizi ci stanno proprio dando dentro. Quando non combattono contro gli estranei, si scannano tra di loro. Beh, è un classico dei giochi così. Non sono neppure riuscito ad arrivare fino alla stazione.
Guardate quanto è bello, raga, però, queste gallerie così. Rallentate, ragazzi! Che succede, Peter? Una carovana militare è rimasta bloccata ai pressi della Alexeyevskaya. È crollato un tunnel o qualche stronzata del genere. Dovremmo usare la galleria di servizio per aggirare l'Alexeyevskaya. Alexeyevskaya, come cazzo si chiama? Odio questa galleria. Non lo so, che vogliamo fare? D'accordo, Peter. Apri la porta. Non ha senso restare bloccati qui per sempre. Perché? Cos'ha di strano? Questo è un coglione, secondo me, raga. Questo è il primo che È muore. una galleria normale, forse meno illuminata delle altre. Ci sono passato l'altro mese. Beh, non mi piace, questo è tutto. Diciamo che non si mette bene. Mamma mia, raga. Su un carrello e siamo armati. Dovremmo farcela senza troppi problemi. Non ho batteria? Che bello, raga. Mamma mia. Dannazione, un mal di testa da impazzire. Oh, Se mi aiutate a spingere la leva, arriveremo prima. Ok, Eugene, va a dargli una mano. Dovremmo muoverci più in fretta qui. Tu guardaci certo, le spalle, ho dovuto abbassare la risoluzione, raga. Ma se no, forse era quello il motivo per cui crashava. Dobbiamo uscire da qui al più presto. Ma un problema del gioco, perché il PC ce la fa. Fanno tanta pena. Loro? Loro chi? Non li senti piangere? Come sarebbe loro? Di cosa stai parlando? Di cosa diavolo va blaterando, Boris? Boris? Boris! Ehi, cosa mi sta succedendo? Oddio, oh. La mia testa! Artyom, che succede? Ma che cazzo? Cos'è? Tipo un'anomalia tipo Stalker, raga? Siamo sempre lì come giochi, diciamo. Qui! Se vogliamo sopravvivere, dobbiamo eliminare questa minaccia. A qualunque costo. Dobbiamo eliminarla. Ma che cazzo è? Che cazzo è? È un'allucinazione, mi auguro, non è reale. Ma sono morti? Ah no, ok, hanno solo perso i sensi. Che diavolo sta succedendo? Merda! Ragazzi, per l'amor di Dio, ragazzi, svegliatevi! Boris! Dai, cazzo! Boris, svegliati, Boris! Merda, è inutile! Oddio! Mamma mia, raga, che situazione di merda! Oddio! Sparagli! Tu spara! Eh sì! Ok, oddio! Sì, ma fa cagare sta arma, non ho tutti i colpi del mondo. Oddio! No! No, merda! Cos'è? Ah, sono morto, ma vaffanculo. Sì, ma non ce la faremo mai, io ho pochi colpi. Pensavo di essere crashato. Dai! Ah, ma doveva succedere, vaffanculo. Non mi compariva di premere. Oh, vabbè. Vieni, Artyom, prendi la mia doppietta! Ora si ragiona. No! Ma levati dal cazzo. No, ma l'hanno freddato a quel... Ma non mira sta roba. Guarda quello lì come è rimasto buggato. Questo si avvicina, questo è deciso. Vabbè, un colpo gli ho dato. Oddio. Dammi il tempo. No, ho finito i colpi. Madonna. Sì, ma non ho il tempo, non ho il tempo. Siamo quasi arrivati. Non ho colpi, non ho colpi. Dai.
Svegliati! Porco... Non me lo dire. Mi hanno lasciato... Ma mi hanno lasciato qui. Oddio! Vieni qui, presto! Ok. Non usare il lanciafiamme, ti prego! Dai almeno una possibilità! Bruciate! Spartiamogli il grugno! Quest'arma spara pure col click destro, per questo sbaglio. Che arsura. Mamma mia, raga, sappiamo che cazzo c'è in sta galleria. Era la prima tappa del mio viaggio, ma la carovana non avrebbe proseguito. Così, prima di separarci, brindammo alla nostra sopravvivenza. La vodka non dissipò la mia paura all'idea di proseguire fino a Polis da solo. Ma di lì a poco mi sarei inaspettatamente trovato in compagnia, sì, ma di un tizio assai poco raccomandabile. Benissimo. Chissà chi è. Signori, questo tizio lo conosceremo nel prossimo episodio. Io per questo primo episodio di Metro vi saluto qui. Spero che il gioco comunque vi stia piacendo, vi stia prendendo. Forse abbiamo risolto il problema del crash. È dovuto, non lo so, penso alla risoluzione, perché prima non potevo proprio proseguire. Appena skippavo questo dialogo si crashava il gioco. Era una roba proprio indecente. Ho abbassato la risoluzione da 2K, l'ho messo in Full HD e in teoria sembra andare. Signori, mi raccomando di lasciare un like, perché il primo episodio, come vi dicevo, appunto è sempre il più importante. Noi ci vediamo nel prossimo episodio con Metro Redux. Ciao bene miei.